Tutti i kiddi che stanno lontani dalla Sicilia, ci sono cose che non si possono spiegare sopra questa terra, ci sono così tanti difetti che ti vede di scappare in un tonnericchio, e allora tu ci provi e te ne vai, scappi lontano a picciccare fortuna, pensi che sia cosa giusta e ritieni, Germania, Olanda, Spagna, Portogallo, te ritrovi a parlare altre lingue che non sapevi manco come erano fatte, Adesso ci rivedo la regra e a vedere che tutto funziona bene, poi nonno, mentre che sta camminando appena a straduzza di un paese da Germania, senti ciauro di molinciani freddi e pensi, minchia, che ci sta sicuro una famiglia siciliana, ti avvicini e senti una voce che dice, Turi, picchi i megacoccioli e prepara solo l'amaticchio, ti senti svinire di cuore, e ora ci rivedi un pazzesci, torna a Reri di cent'anni e pensi ai mangiati che ti facevi e a tutti i minchiati che sparavi dopo una parola di litri di vino da l'anno tramonto, torna a Reri e pensi che la Sicilia ti manca, ti manca come l'aria, tutti i difetti spariscono, tutti i problemi sono zero, e a fine ogni anno nostra terra ci torna con una consapevolezza diversa, Puoi ieri ogni vuoi, puoi stare ogni vuoi, ma Sicilia resta sempre la terra più bella dopo uno, e Rioddi, capoluvare in siciliano da Sicilia, ma non poluvare a Sicilia da in siciliano. Buon viaggio a tutti.